Mi domando che madre avete avuto se ora vi vedessero al lavoro in un mondo a loro sconosciuto. Madri vili, poverine, preoccupate che i figli conoscano la vita per chiedere un posto. Madri mediocri che non hanno avuto per voi mai una parola d'onore. Madri servili, abituate da secoli a chinare senza amore la testa. Madri feroci che vi hanno detto: sopravvivete, pensate a voi. Thank you.
che hanno imparato con umiltà di bambini, di noi, un unico, nudo significato. Con anime il cui mondo è dannato, a non dare né dolore né gioia. Madri mediocri, che non hanno avuto mai per voi una parola d'amore, se non un amore sordidamente muto, e in esso vi hanno cresciuto, impotenti ai reali richiami del cuore. Trasmettere al loro feto l'antico vergognoso segreto di accontentarsi dei resti della festa. Madri servili che vi hanno insegnato come il servo può essere felice, odiando chi è come lui legato, come può essere tradendo, beato e sicuro, facendo ciò che non dice. Se non è questa che una valle di lacrime, è così che vi appartiene questo mondo. Fatti fratelli nelle opposte passioni o le patrie nemiche, dal rifiuto profondo a essere diversi, a rispondere del selvaggio dolore di essere umani. Thank you.
poco assomiglio. Tu sei Zen, la sola al mondo che sa del mio cuore ciò che sempre è stato, prima d'ogni altro amore. Per questo devo dirti ciò che orrendo conosce. È dentro la tua grazia che nasce la mia angoscia. Sei insostituibile, per questo è dannata alla solitudine la vita che mi hai data. E non voglio essere solo, ho un'infinita fame d'amore, dell'amore di corpo, senza anima, perché l'anima in te sei tu, ma tu sei mia madre e il tuo amore è la mia schiavitù. Ho passato l'infanzia schiavo di questo senso, alto, irrimediabile, di un impegno immenso. Era l'unico modo per sentire la vita, l'unica tinta, l'unica forma. Ora è finita. Sopravviviamo. Ed è la confusione di una vita rinata fuori da ogni ragione. Ti supplico, non voler morire. Sono qui, sono con te. C'erano intorno argini o massicciate o forse stazioni abbandonate in fondo a città di morti, con le strade e i sottopassaggi della notte alta, quando si sentono da lontano treni spaventosamente lontani e sciacquiti scolini nel cielo definitivo, nell'onda che non ha domani. Così, mentre mi erigevo come un verme, molle, ripugnante nella sua ingenuità, qualcosa passò nella mia anima, come se un giorno sereno si rabugliasse il sole. Sopra il dolore della bestia affannata si collocò un altro dolore, più meschino, più buio, e il mondo dei sogni si inclinò. Nessuno ti chiede più poesia, è finito il mondo dei poeti. Tu con le ceneri di Gramsci ingiallisci e tutto ciò che fu vita ti duole come una ferita che si riapre e poi dalla morte. Mi domando che mare avete avuto se ora di vedere
Aiuto. Aiuto. Avanza la solitudine. Addio dignità. Nel sogno. Seppur mattutina. Chi deve piangere, piange. Chi deve aggrapparsi alle falde delle vesti altrui, si aggrappa. E le tira. Le tira. Perché si voltino quelle facce color del fango e le guardino negli occhi terrorizzati. Per informarsi della sua tragedia. Per capire quanto sia spaventoso il tuo stato. Sono solo, solo, perduto nel passato, perché l'uomo ha un periodo solo nella sua vita. Di colpo i miei amici poeti, che condividono con me il brutto biancore di questi anni 60, uomini e donne, appena un po' più anziani o più giovani, sono là, nel sole. Non ho saputo avere la grazia per tenermeli stretti nell'ombra di una vita che si svolge troppo attaccata alla ciglia radicale della mia anima. La vecchiaia poi ha fatto di mia madre e di me due maschere che nulla hanno peraltro perduto della tenerezza mattutina, e l'antica rappresentazione si ripete nell'autenticità che solo sognando dentro un sogno potrai forse chiamare, sì, col tuo nome. Dalle persone, dai grani azzurri del mare. Cosa fare? Lo chiedo a voi. Cosa fare? Se non nella veglia, avere dignità. Dignità. È giunta l'ora dell'esilio. Forse, forse l'ora in cui un antico avrebbe dato realtà alla realtà. E la solitudine maturata intorno a lui avrebbe avuto la forma della solitudine. Di quel biancore fu il sole vero, furono i muri delle fabbriche, fu la stessa polvere nei pomeriggi secchi, quando il giorno prima era un poco piovuto. Furono gli stracci di lana, le giacchette bighe e i calzoni sfilacciati degli operai. Fu di quella sostanza la calura oppressa del ricordo di primavere sepolte da secoli in quegli stessi sobborghi o paesi, e pronte, Dio, pronte, pronte a rinascere. Su quei muretti, su quelle strade. Su quei muretti, su quelle strade, imbevuti di strano profumo, primule, strame, paesaggi di vecchie pecore scure, fiorivano nel tepore i meli, i ciliegi, e il colore rosso aveva una brunitura, come se fosse immerso in un'aria di caldo temporale, un rosso quasi marrone, ciliegie come prugne, pometti come susine, e occhieggiava quel rosso tra le brune intense trame del fogliame, calmo come la primavera.
come se non avesse fretta, come se volesse godersi quel tepore in cui fiatava il mondo, quelle grida di operai che erano quasi silenzio, solenni e attuite nel biancore, dal caos di muretti, marciapiedi di terra fangosa e sagome di fabbriche. Nella tenerezza eroica di un'immortale stagione. Thank you.
Voi cosa fate? E lo ripeto, cosa fate? Io scrivo una poesia a forma di rosa. 3 settembre 1963. Buoni dispersi meridiani, tutti emigrati, come rondini che lasciano le piazze vuote. Quindi si pone il problema del nostro silenzio. Da Boadda Ferrata ho uno strano sorriso distratto, di matto, che guarda altro matto, solo perché non esce più da alcuni anni il magone cantato in combutta a Bologna, per amore, per puro amore. L'Italia va benissimo senza di noi. Ma noi cosa facciamo nel mondo nero? Nel secondo, Petalo odoroso si contempla Leonetti, che urlando Aras vos prech, da Versi al Verre, mentre Verre in Lombardia, Ravenna, Cesena, grandi speranze con Einaudi, e dal confino quasi piccolo Mossadegh, con un sogno di cui De Grulle re, una cerchia d'esse, esse stil critiche gli ignomi, e il nulla noi, i suoi più cari amici. Concludo il sogno. Bene, rimettete i peccati ai peccatori. Bene, da redattore rifatto Formica, riprendi i rapidi per Milano, per Roma, Einaudi, Garzanti, Romanò che disse addio alla televisione e apre un futuro di collana. Ma la formica laboriosa ha il buco dove se ne sta sola e canta come la cicala. Questa è la sua vita, ma è vita sua, nera. Nel terzo, Petalo odoroso si contempla a Roversi, come un monaco di clausura diventato pazzo che cerca una clausura nella clausura. Per rifare di nuovo il cammino già fatto, senza notizie biografiche, cicala nel sole della tomba, a trasformare livore in malinconia. Comunque quella è la sua vita, e della sua vita i suoi versi sono testimoni che hanno senso in contesti di dolore nero. Nel quarto, Petalo odoroso si contempla furtivo, ammutolito dal verificarsi delle sue profezie, gettato nel magma dell'ordine morale preveduto da lui. Ma non così, non così. E Formica cicala, anche lui leggerà forse nuovi testi per nuove profezie, per nuove ragioni di dannazione. E non mi stupirei se Mao, cantato da ignoti gessi nei cessi di Porta Romana, trovasse ospitalità in un cuore così non romano, e l'ermetismo si trapiantasse a Pechino in un prodotto per oggi supposto in cuore a tanto nero. In uno dei più terni petali poi si contempla Moravia, che va a cercare in certi litorali di Sicilia, con gerani supremi divorati dalla storia, da rossi fatti arancione, a riempire di quell'unica scolorita violenza un'intera regione. L'incertezza funeraria e ellenistica che gli caccia dalla sua vita, ma di cui non si può far senza, e si interessa come un ragazzo strano davanti a paesaggi degli archeologi tedeschi morti anche loro, e non vuole operare la congiunzione tra il suo spirito e il suo sgomento. Ci lascia soli, soli a dibatterci in questi spregevoli problemi letterari, vecchi come il cubo, mentre egli costruisce la sua vita, perfetta, come di chi sa sempre essere fuori dal nero. Piansi a quell'immagine che in anticipo sui secoli vedevo scomparire dal nostro mondo, ma non conoscendo i termini usati nella cerchia eletta di quel mondo per esprimere l'addio, adoperai i cursus del Vecchio Testamento, calchi neonovecenteschi, e profetai una nuova preistoria, non
e dove una classe diventata razza al tremendo humor di un papa, con rivoluzioni in forma di croce, al comando di accattoni, a lì dagli occhi azzurri, fino a questi imbarazzanti calligrams del mio vile piagnisteo piccolo borghese. Così sfogliai una vana rosa, la rosa privata dal terrore e dalla sessualità, proprio negli anni in cui si richiedeva d'essere il partigiano che non confessa né piange. Senza una testa, madri feroci
sbagliava, spaurito al microfono, con la prepotente insicurezza del brutto, del suo aereo poeta, del mio omonimo, che ancora ha il mio nome. Si chiamava egoismo, si chiamava passione. Ho sbagliato tutto, davvero tutto. Fiumicino, riapparso tra nuvole di fango, è ancora più vecchio di me. I resti del vecchio Pasolini, sui profili del lago, tuguri e ammassi di grattacieli. È una rosa carnale di dolore, con 5 rose incarnate, cancri di rosa nella rosa. Prima, in principio, era il dolore, ed eccolo, 1 e 5. La prima rosa seriore significa una puntura di morfina. Aiuto, aiuto! Il sole di fiume di Fiumicino vuol dire che sono pieno di sabbia, accecante, di limo sbriciolato. Dentro il tassi i petri del cancro, verso la riaffiorata Roma col vecchio Pasolini, di sé stato, dato, degradato, e dietro l'errore nella questione linguista, ecco, ecco, petalo incarnato su petalo, nella rosa cinquina il dolore è due, lo sbaglio di tutta una vita. Insomma, come volete. E questo per tutta una vita, che per fatalità consente una sola via, una sola forma, come un fiume, che nel meraviglioso stupefacente suo essere, quel fiume, contiene il fatale non essere alcun altro fiume. Si dice, nella vita van perse molte occasioni. Sì. Ma la vita è un'occasione sola. Io l'ho perduta tutta. Come può tutto ciò non ripercuotersi nel sesso? Castrando il figlio fino all'ultima lacrima. Nudi come spiriti, o in quello spudorato dell'Africa sempre più moderna,
sul verde della morte che sarà cornice, al furioso dono della vita. O in questo di Fiumicino, sole di fiume, che fa dell'odore del fango una festa di misera immortalità latina. Negli arti di viventi, una dolce mattina, si desteranno al semplice trionfo delle mille mattine della vita, con la maglia rialza, con l'umido del primo sudore. Felici, essi, felici, essi, soltanto felici, essi soltanto, possessori del sole, lo stesso sole del barbaro che nel medioevo discese, e dalle gole dei monti, dalle ombre della neve, si accampò sull'erba nera e folta, cattiva e felice, degli argini d'aprile. Solo chi non è nato vive, vive perché vivrà, e tutto sarà suo, è suo, fu suo. Si apre come un'aurora roma, dietro le spirali del Tevere, gonfio di alberi splendidi come fiori, biancheggiante città, che attendi non nata, forma incerta, come un incendio, nell'incendio di una nuova preistoria. Mario.